Musiamoci! Pertaglio acquisito! Pertaglio acquisito! Corazzato nemico danneggiato! Cerchiamo un altro bersaglio! Rimbalzo! È rimbalzato! Colpito! Pertaglio acquisito! Pertaglio! Pertaglio un altro bersaglio! L'abbiamo preso! Bel colpo! Corazzato nemico distrutto! Gli abbiamo fatto il svanetico! Bel colpo! Corazzato nemico danneggiato! Centrato! Pertaglio acquisito! Bel colpo! Corazzato nemico danneggiato! Cerchiamo un altro bersaglio! È rimbalzato! Corazato nemico! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Veicolo nemico distrutto. Grazie a tutti.